Musica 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 Poveriggio da parto a Pondapero Salute da Pondapero dai! forza! forza! i polli! i polli! te la scarica! tu vuole l'aria la devi caricare con la bombetta no! devi caricare in base al feto all'obra ci sono passi in bifio tutti qua prendra sta a mezzo stai a mezzo Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a voi Buona serata Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Occhio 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 Sono passato come ho visto in questa macchia Infatti pure io appresso a te l'angelo Aspettacolo Occhio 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 Grazie a tutti. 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 100 punti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Yeah. Grazie a tutti. Yeah. Yeah. Yeah.